Si ritrae, arriva all'HPD. Ray Di Ruggi e Revasca Jet in linea avanti a Rocca Siana d'Oro. Chiede strada a Ray Di Ruggi, Revasca che tiene ancora la figura. Ray però insiste, passa all'imbocco della prima curva dopo uno strappo vehemente in 13 e 4. Si va a metà della prima curva con Ray Di Ruggi in vantaggio, Revasca Jet che lascia subito la corda. Rocca Siana d'Oro in terza posizione, precede Rabicano di Lecce, 28,1 e 400 metri iniziali con Revasca Jet che passa al comando. Il rettomo è indiavolato con Revasca Jet in vantaggio nei confronti di Ray Di Ruggi. Poi Rocca Siana d'Oro, 43, i primi 600 metri inizia la risalita a Rebel HPD dall'ultima posizione. Revasca Jet, Re Di Ruggi e Rocca Siana d'Oro. L'uno dietro l'altro dopo 800 metri in 58,8 si viaggia da 1,13 e mezzo. Viene tesa a Rebel HPD, costretto a largo non va oltre Regina Deville, mentre davanti Revasca Jet va a completare il chilometro iniziale nell'ordine dell'1,14 e 1. Revasca, Re Di Ruggi che tempo regge Rocca Siana d'Oro. Poi Rebel HPD, a mezzo giro scarso dal termine, Revasca Jet in vantaggio su Ray Di Ruggi, allarga Rocca Siana d'Oro. Di dentro guadagna Regina Deville che si ritrova addirittura in terza posizione, 1,29 e 4,002. Revasca in evidenza su Ray Di Ruggi, poi Regina Deville, Rocca Siana d'Oro che addestra Rebel HPD. Si affaccia a Ray Di Ruggi, si allarga Revasca Jet, Regina Deville che potrebbe addirittura impidarsi ulteriormente, 3 a lottare a centro dal palo. Problemi per Regina, Ray Di Ruggi attacca Revasca a 50 dal palo, il traguardo è vicino, Ray Vasca Jet e Ray Di Ruggi virtualmente in linea. Mentre al terzo posto sbaglia anche Rocca Siana d'Oro, emerge il numero 4, Rabicano di Lecce. Due minuti, un baffo, 37 e la chiusa, 1,15. La media al chilometro, andiamo a rivedere le battute conclusive. Di dentro Revasca Jet, a largo Ray Di Ruggi sul palo. I due sono davvero vicinissimi, anche se forse Revasca Jet di dentro mantiene una narice scarsa di vantaggio sull'avversario. Terzo, come detto, il numero 4, Rabicano di Lecce, pertanto 3, 5, 4, arrivo, ovviamente ufficioso della prima corsa di Taranto. Vinta da Revasca Jet, Giuseppe De Filippi Sinsediolo, Rocco Spaniolo al training, i colori della signora Stella Briganti.